10 delle frasi più belle di Virginia Woolf Non c'è bisogno di affrettarsi, non c'è bisogno di brillare, non c'è bisogno di essere nessuno, se non se stessi. Cosa conta il cervello rispetto al cuore? Gli occhi degli altri sono le nostre prigioni, i loro pensieri le nostre gabbie. Se non dici la verità su te stesso non potrai dirla neanche sulle altre persone. Alcuni vanno dai preti. Altri si rivolgono alla poesia. Io ai miei amici. Ti vedo dappertutto, nelle stelle, nel fiume. Per me sei tutto ciò che esiste. La realtà di ogni cosa. Ogni onda del mare ha una luce differente, proprio come la bellezza di chi amiamo. E tutte le vite che abbiamo vissuto e quelle che dobbiamo ancora vivere sono piene di alberi e di foglie che cadono. Ogni segreto dell'anima di uno scrittore, ogni esperienza della sua vita, ogni qualità della sua mente è scritta in grande nelle sue opere. Una persona che continua a cambiare è una persona che continua a vivere. Ancora ciò che conosco a vivere è una persona che potrebbe essere a vivere. E infine questa persona che si rivolgere è anche una persona che può vivere. Grazie a tutti.